Senza di te mi sento come una goccia di rugiada sulla punta di una foglia. Sto per cadere, ma tu mi prendi per mano e ci troviamo ancora uniti. Il sole ci fa brillare e la luna ci fa risplendere. Siamo due gocce d'acqua della stessa vita che scivolando diventano una sola goccia più grande. Sei tutta la mia vita? Fa parte della collana I Love Sonia ed è edito da Cantagalli. Sei tutta la mia vita? Potete trovarlo in tutte le librerie e nei principali store online. Grazie a tutti.